Diciamo una gran caduta, ho rotto la leva del telescopio, quindi mi si alza da sola la sella. Diciamo che il davanti prima non ho sfruttato, alla grande, alla grande. Vai, davanti non mi frena. Mi si è rotta la leva del telescopio, il davanti non mi frena. Diciamo. Quanta? C'è rotto?